Abbiamo presidiato il sito dell'incendio per tutta la notte con un dispositivo ancora impegnativo in termini di risorse umane, proprio per fronteggiare gli ultimi focolai che derivavano da depositi interrati difficilmente raggiungibili. Il giorno dopo l'inferno di Brendola resta lo scheletro della Isello Vernici, 3.000 metri quadrati andati, distrutti, le grandi cisterne piegate, i capannoni sventrati dalle fiamme, dalle esplosioni, dall'acqua utilizzata per domare il rogo. Su tutto una coltre nera, quel nero intenso che ieri si è sprigionato creando un fungo di fumo alto nel cielo, visibile da lontano, perfino da satellite, talmente scuro e denso da aver provocato un'attenuazione dei raggi solari. Nell'aria, già dalle prime campionature fatte dai tecnici dell'ARPAV, si registrano nei punti di massima ricaduta livelli di benzene pari a 120 e 115 microgrammi per metro cubo, quando la media annua è di 5 microgrammi per metro cubo. Rischio inquinamento per il canale Fiumicello Brendola, dove è finita in parte l'acqua inquinata con i residui di vernice, tamponata con un cordolo di materiale assorbente. Resta il timore della presenza di diossina, ma per saperlo bisognerà attendere le prossime ore. C'è chi poi, i lavoratori delle imprese vicine a quella divorata dalle fiamme, che sono preoccupati. Sì, siamo preoccupati per quanto riguarda le polveri che ha emanato l'incendio che si è verificato ieri pomeriggio. E adesso speriamo che facciano gli accertamenti per poter verificare l'agibilità dell'azienda. Per tutta la mattinata hanno continuato a lavorare i vigili del fuoco, sono arrivati da tutto il Veneto e provincia, 25 automezzi e 70 operatori impiegati nell'opera di spegnimento, e ancora sul posto nella mattinata erano al lavoro 16 mezzi. Chiuso il tratto di provinciale che porta a Brendola per consentire ai mezzi dei vigili del fuoco di transitare liberamente. Verso mezzogiorno la zona rossa, l'area di 500-600 metri attorno al rogo, è stata riaperta. Rimane però l'appello del sindaco ai residenti dell'area coinvolta di rimanere in casa, porte e finestre chiuse, di non usare i condizionatori. Rimane il divieto di irrigare e di raccogliere la verdura fino ai risultati delle analisi. Superata l'emergenza, il sindaco guarda ai danni. Il danno ambientale penso sia notevole e giustamente adesso lo stiamo coprendo noi con degli interventi e poi vedremo le responsabilità su chi ricadranno, chi ha causato dovrà sicuramente farsene carico.